sofia loren compie 90 anni e laura pausini canta per lei il video emozionante la diva novantenne si è complimentata con la cantante hai una voce meravigliosa protagonista assoluta di una delle stagioni più felici del cinema italiano sofia loren ha spento ieri 20 settembre ben 90 candeline mito diva senza tempo icona nel panorama nazionale e internazionale notevole interprete capace di spaziare dal drammatico al comico la diva ha scelto roma per festeggiare questo traguardo un grande party prima al space cinema moderno di roma e poi come documentato da mara venier su instagram alla nantara palazzo naia di rom hotel l'hotel 5 stelle che si trova proprio lì a piazza della repubblica tra gli ospiti speciali anche laura pausini la nota cantante ha cantato sia gli auguri di compleanno che il brano io sì sin il brano della colonna sonora del film la vita davanti a sé del 2020 l'ultimo in cui ha recitato l'attrice diretto dal figlio edoardo ponti un'esibizione ripresa dalla conduttrice di domenica in e poi ripubblicata da alcuni utenti su x twitter il post di laura pausini per sofia loren brava hai una voce meravigliosa si è complimentata a loren mentre laura pausini scattava con lei alcune foto gli scatti e i video sono stati poi ripubblicati anche dalla stessa pausini su instagram un carosello di immagini e la seguente didascalia capi per te icon sofia tanti auguri mia adorata ecco il post pubblicato dalla cantante italiana famosa in tutto il mondo ti è piaciuto il video iscriviti al canale metti un like e attiva la campanella